Hai aperto il tuo store online e gli ordini stanno già entrando. Non ce l'aspettavamo così presto, infatti eravamo andati con un Google Sheet, un'unica tabella dove con un unico sguardo vedi tutto il dato. Chi immaginava? Per le colonne della nostra tabella avevamo deciso giustamente di mettere l'identificativo di ogni ordine, quando viene fatto l'ordine, chi lo compra, qual è l'email dell'utente e quali sono i prodotti. Adesso utilizzeremo questa tabella facendola andare ad evolvere in diversi modi, in modo da poter comprendere le prime 3 forme di normalizzazione nel database. Vengono chiamate regole, però secondo me si tratta più di buon senso. Ti è entrato un nuovo ordine, fantastico, è uno dei tuoi clienti preferiti, Maria. Ma stavolta ho usato un'email diversa. Si tratta di anomalia dei dati, specificatamente anomalia di aggiornamento. Ti chiama Maria e ti dice: guarda che quell'email di prima non esiste più, è inutile che continui a mandarci le mail. Tu dici: va bene, però devi andare nella tua tabella, e immagina che siano centinaia di righe, trovare Maria in tutte quelle, trovare la vecchia email e aggiornarla. È un macello. Poi il giorno dopo vai a un convegno, incontri Paolo Neri, un possibile cliente, e lo vuoi aggiungere al tuo database. Ma tutto gira intorno agli ordini e puoi aggiungere Paolo N, ma non è la stessa cosa, questi rimangono vuoti. Anomalia di inserimento, SO2. Anomalia di aggiornamento, anomalia di inserimento e anomalia di cancellazione. Ti chiama Carlo Verdi e dice: io quella cosa non la voglio più, cancella l'ordine. Tu vai, cancelli. E hai perso completamente cognizione dell'esistenza di quest'utente, Carlo Verdi. Capisci, per il tuo business è come se non fosse mai esistito. Hai perso un cliente solo perché stai salvando il dato nella maniera non ottimale. E allora adesso andiamo a ridistribuire l'informazione. Lo facciamo mediante 3 incrementali evoluzioni che si chiamano la 1NF, la 2NF e la terza forma normale. Un po' come i Super Saiyan, se vuoi, arriva fino al terzo, poi ce ne sono altre, però queste sono sufficienti. La prima forma normale viene molto naturale, ti ricordi che parlavamo di buonsenso? Guarda qua, ogni riga è un ordine, per ogni ordine abbiamo solamente una colonna prodotti. Potrebbe andare bene quando l'ordine contiene un solo prodotto, ma non è così, perché Maria ha comprato 2 prodotti in una botta sola. Quindi la nostra prima implementazione naif aveva deciso di utilizzare una virgola tra i prodotti. Utilizzavamo un formato dove P101 è l'ID del prodotto 1, 2 punti, compremene 2. Del 102 me ne hai comprato solamente uno. La prima forma normale dice che questa cosa non deve avvenire, piuttosto lo esplodiamo. Ogni cella deve contenere uno e un solo valore atomico. Per risolvere questo problema però dobbiamo cambiare il modo in cui guardiamo questa tabella. Invece di avere una tabella dove ogni riga è un ordine, avremo una tabella dove ogni riga è un prodotto. Un prodotto all'interno di un ordine. Adesso invece che quel formato strano abbiamo l'ID del prodotto e la quantità. Però ti accorgi subito che la ridondanza in realtà è aumentata. Guarda, c'è una riga in più. Prima c'erano 2 cose insieme qua con la virgola, l'abbiamo aperta e adesso ce n'è una riga in più. E quindi ci accorgiamo subito che la prima forma normale in realtà aumenta la ridondanza. Ma non finisce qua. Se nello stato precedente era l'ordine D ad essere la chiave primaria della riga, adesso abbiamo una chiave composita. Eh sì, perché adesso ogni riga è in realtà identificata dalla tupla, dall'unione tra ordine D e prodotto ID. Maria Rossi ha comprato con l'ordine 101 il prodotto 101, ma nello stesso ordine ha anche comprato il 102. Che cosa significa questa prima forma normale? Ha in un certo senso persino peggiorato le cose. Forse è così, ma solo perché è uno step intermedio per arrivare dove deve arrivare, che è perlomeno la terza. E allora andiamo con la seconda forma normale, che combatte la ridondanza, dicendo che ogni dato deve identificare, deve avere a che fare solo con la propria chiave primaria. Lo risolviamo in un modo fantastico, che è spaccando questa tabella in 2 tabelle. Le abbiamo separate in 2 tabelle, ma non è sufficiente. Questa ora la sposto qua. Le abbiamo separate, ma gli ho anche aggiunto l'order ID. In questo modo ogni riga in questa nuova tabella, che chiamiamo il dettagli dell'ordine, ognuno di loro punta letteralmente come una freccia alla tabella che invece rinominiamo di ordini. Quindi una chiave esterna, una foreign key, un gancio attaccato qua. E inizia a migliorare, no? Perché adesso la tabella ordini sai che ogni riga è un ordine. Se in un ordine ci fossero più prodotti, beh, non è un problema, perché i prodotti sono descritti qua, uno per ogni riga. Però ti ricordi quando parlavamo di buonsenso? L'ho già detto un paio di volte. È perché adesso ti potrei dire la 3NF, ma probabilmente l'hai già intuita, c'è qualcosa dentro di te che già l'ha percepita. Il nome cliente e l'email cliente non ha veramente nulla a che fare con l'ordine D. Quindi d'ora in poi, quando costruisci il tuo database, puoi partire direttamente nella 3NF. Identifichi le entità, gli ordini, i prodotti e i clienti, ti assicuri che ci siano questi puntatori, queste foreign keys, quindi nella tabella degli ordini aggiungo un'altra colonna come se stesse accanto utenti D, clienti D,
che è letteralmente una freccia a questa riga. Questo ti permette che d'ora in poi, quando tu vuoi sapere chi sia il cliente dell'ordine 1, leggi l'ordine associato alla prima riga avrebbe utente 1 che ti va a collegare qua, da dove ti ritiri sopra l'email e il nome. Vuoi sapere i prodotti? Beh, puoi andarti a leggere le righe dove l'ordine ID è quello che stai cercando. Questo era un database ben progettato, coerente. Ti ricordi quelle anomalie che abbiamo visto all'inizio? È molto più difficile fare macelli qua, non puoi veramente duplicare perché il cliente ce n'è uno. Vuoi aggiungere un nuovo cliente anche se non ti ha ancora comprato nulla? Nessun problema, lo puoi aggiungere nella tabella clienti. Ti viene chiesto di cancellare l'ordine come prima? Nessun problema, l'utente è ancora là. Quindi in generale, quando devi strutturare il tuo database, osservi quali siano le entità, gli utenti, i prodotti, gli ordini, i pagamenti, qualsiasi cosa sia. Quando le identificate, ognuna di loro è una tabella, ti assicuri che ci siano le foreign keys, questi puntatori dall'una all'altra, e parti direttamente dalla 3NF piuttosto che farti tutto il giro. Però adesso ti dico una cosa. Nel mondo reale, certe volte, vuoi denormalizzare. Ogni freccia che abbiamo aggiunto, ogni collegamento che abbiamo disegnato per aumentare l'integrità del nostro dato, porta in realtà con sé un costo di performance. Quando hai bisogno di una visione d'insieme, magari anche semplicemente per una dashboard interna, e ti chiedi, voglio tutti i clienti che hanno comprato questo specifico prodotto, sei costretto ad utilizzare la sintassi del database che hai scelto per unire queste tabelle secondo certe logiche e andare a reperire l'informazione che ti serve. Queste operazioni sono lente, magari non te ne accorgi fino a quando hai pochi utenti, ma crescendo la quantità di roba che metti nel database, chiaramente queste operazioni diventano un bottleneck. Pensa a quando apri Netflix e la landing page appare immediatamente, non 2 secondi, non un secondo dopo, immediatamente. Fa parte del prodotto quella sensazione di immediatezza. Pensaci, in quella pagina ci sono informazioni sull'utente, quali sono i film raccomandati, pushati dall'algoritmo, quali sono i preferiti dell'utente, quali sono quelli che non ha finito. C'è tanta roba. Se i server di Netflix dovessero fare tante diverse join, unioni tra tutte queste tabelle, sarebbe un suicidio tecnico, specialmente se lo devi fare in parallelo per così tanti utenti. In casi come questo si può fare una scelta ponderata, consapevole, di denormalizzare, creare una tabella, una sorta di snapshot per quell'utente con tutte le informazioni che servono per costruire la sua landing page. È una tabella in più, con tanto dato dentro, stai salvando del dato in più, che sarà ridondante perché tutto questo dato arriva dal database quello atomico. Tuttavia si parla di un requirement di prodotto, hai bisogno che sia veloce. In certi casi ha senso sacrificare la purezza della 3NF in favore della velocità di lettura che solo una tabella denormalizzata ti può dare. E quindi, per concludere questo video con un messaggio applicabile, normalizza prima, eventualmente puoi partire già in 3NF, risparmi dato, più maneggevole, non ha tutti quei problemi che abbiamo visto. Nel frattempo fai le tue misurazioni, osservi se effettivamente hai qualche bottleneck e solo se incontri un requirement di business applicativo misurabile puoi decidere di risolverlo denormalizzando.